Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo episodio di A-Rains Allora sono sempre io MrL e ho degli annunci importanti da fare Quindi ho due buone notizie e una cattiva La prima buona notizia è che a Natale mi arriverà spero l'Xbox One A meno che non riesca a farmi bocciare sul colpo Cosa che ritengo abbastanza impossibile Quindi potrò portare anche io gameplay molto... Potrò fare gameplay più comodamente Di più perché giustamente giocare all'ombra di Mordor a Fallout 4 È più divertente che giocare a giochini pixelosi per computer o telefono Inoltre è anche molto più comodo registrare Mentre si è seduti sul divano tramite una console Perché ti sei più comodo Quindi questa è la prima buona notizia La seconda buona notizia è che c'è un amico ragazzi Che praticamente mi dà E cosa ho finito Fallout ho bisogno di altri rifornimenti Oh sì sì tieni MrL guarda c'ho i giochi squadri Mi porto sempre dietro un paio Tieni l'ombra di Mordor Cioè proprio mi tira dietro i giochi per Xbox One Quindi potrò portare gameplay molto differenti E non sa che è un canale YouTube ragazzi Quindi tutto segretamente diciamo Quindi potrò portare gameplay sull'ombra di Mordor Su Fallout Su Dark Souls assieme Su Dark Souls 3 Quello lì nuovo Oppure anche su Metal Gear Solid Come si chiama quel gioco E questa qui è la seconda buona notizia La terza buona notizia No la terza cioè la cattiva notizia Carrie di sicuro arriverà a Natale Quindi Bordiate un po' di pazienza intanto Oggi Tra poco ragazzi Incontreremo il diavolo Ma ci vorranno ancora Nel 1998 lo troviamo Cioè quindi Tra più di un secolo E quindi ragazzi Oggi volevo portare questo gameplay di Reigns Dove dovevo Dove cercherò di fare il record ragazzi E lo farò insieme a voi Ora abbiamo qua John Vaushan Quel chi è I nostri nemici vogliono Un trattato di pace Questa qui è il modo migliore per finire la guerra Sì che tutto quanto va su Benissimo Questo qui ActuRus of Talman È questo Profeta Che va in giro A rompere il cazzo Anche la chiesa Mi ha odiato dalla chiesa Perché Ha idee tipo un po' più umili Cioè Non vuole fare i soldi con la chiesa E praticamente ogni tanto Te lo ritrovi con la faccia diversa E ti dice Sono morto Mi sono reincarnato Grazie a Dio E tu gli puoi dire Complimenti Sì è veramente divertente questo gioco Anche se a volte Dà poca soddisfazione Voglio visitare i nostri vecini Senza Dio A meno che tu non abbia bisogno di me qui Eh io non lo so Gli dovrei dire no Se io gli dico no Non so che succede Se io gli dico Tu hai bisogno di me qui Io gli dico lì no Perché i soldi dovrebbero andare su Eh infatti Perché lui è tipo Va a rompere le palle I commercianti E qua ci dice Ah Questo monaco qua È stato in grado Di destabilizzare i vicini Le città vicine Rafforzando la nostra posizione Mio lord Nel nostro trattati commerciali Con l'este Stanno deteriorando Velocemente Stanno Sono stanno crescendo Più ricamente di noi E io posso dire Cosa sono le opzioni Cosa ne pensi Una buona cruciata No perché ragazzi Vi ricordate Cosa è successo Le volte scorse Le crociate E gli effetti Bisogna evitare di farli La torre della basilica Sta cadendo a pezzi Abbiamo bisogno del tuo aiuto Va bene Papa Per stavolta Redigliana Siamo tipo la strega Da parte Da parte del popolo Potrei costruire un ospedale Per poter prevenire Le epidemie Questo qui è utile Ragazzi La chiesa non piace Che dice solo Dio Pogorieno In ogni caso Se abbiamo Se c'è un'epidemia Questa ospedale Qua ci cura Ragazzi Generale Bloomington La tua fortezza è troppo debole Dovresti costruire Una nuova torre E con quali soldi Con quelli che non Ha la sua maestà Ok Non posso farlo Sì Sorella Delfin L'estuario Del fiume È troppo Praticamente Dice che il fiume È troppo pericoloso E che dovremo Tipo Fare qualcosa A riguardo Lo dico Di sì Sperando che possa tassare I cittadini Non posso farlo Dovresti organizzare Non so Qualcosa Tipo più Soldati di notte Le strade La capitale Non sono sicure E con quali soldi No Le miniere Sono ful Piene di oro Il mio lord Possiamo dire Siamo ricchi Oppure sono ricco Io ho bisogno di soldi Quindi sono ricco Tutto mio I soldi I soldi E qua Non posso accettare Perché ho pochi soldi I cereali Sono veramente Molto Ah Sono veramente Molto Come dire Abbiamo così tanti Cereali Che potreste aumentare Anche il prezzo Io dico Aumentiamolo un po' Così il popolo Non si incazza Una bella compagnia Di tuoi soldati Ubriachi Ha appena rubato Rubato Non so Saccheggiato Ah Saccheggiato la nostra pazia Vogliamo giustizia Io gli dico di Sì ragazzi Perché Facciamo giustizia Pack Abbiamo trovato Dell'oro Nelle miniere Dovremmo scavare Di più Certo che sì Madonna mia Datemelo tutto a me Richiede il tuo aiuto Per mantenere La tua La nostra chiesa In buone condizioni Ma sì Dai Tieni T'aiuto Mostrerò la via Della Mostrerò la via Della rettitudine I nostri commercianti Io posso dirgli sì Oppure No aspetta Per favore Pagherò io Pagherò Noi siamo il re Pagherò Pagherò Stati problemi Non Ah Il Chiesto Quello lì Che vedo il futuro Non dirmelo Io vedo Noi qui diciamo La bella caso Io ho detto Un re pieno di oro E con postezza reale In fronte a lui Una spada Lucecosa E affilata Fatta Con acqua Acido E No E non Basta Lui dice Solo boiate Mi sarà 600 pezzi d'oro Vaffanculo Proteus Cioè Il nostro artista Mi piacerà Addornare la basilica Con un grande affresco Pieno di Potentissime Allegorie Della tua Compostezza reale Io dico Ma sì Dai Vediamo se ci bastano I soldi Ok Dovremmo costruire Una dima Una diga Vaffanculo No ho detto di sì Porca troia Ho condannato Mi sono condannato Forte Questa Questa diga Limiterà L'accesso Dei Cioè praticamente Questa diga Qui rompe le palle I vichinghi Che sono cattivi Però noi dobbiamo Smantellarla Perché non abbiamo Abbastanza soldi Ok Ci sono salvato Il culo Grazie a dio Ho trovato Un fungo Blu Uno marrone Nella foresta Quello blu Sembra buono Io gli dico Di no Perché ci dà Un effetto Che tipo Vediamo tutto Come se fossimo Adrogati Oh siamo 20 anni Al trono Ragazzi C'è un bene La gida Dei mercanti Sta venendo Di bene Intradizionalmente I prodotti Della chiesa Dovete Inferire Tutto questo Io gli dico No Vaffanculo Ho bisogno Di soldi Sire Dovremmo spedere Con le monete Per costruire Una Un No dio Bono Non volevo Farlo Vaffanculo Addirittura Siamo stato Torturato Il tuo bodo È stato Il tuo corpo È stato buttato Ai cani Il tuo nome È diventato Un insulto Ormai Ogni re Il nome di ogni re È diventato Un insulto Vabbè Siamo durati bene Ragazzi Tra l'altro Tutti i commenti A dire Cioè Negli libri di storia Quando leggete Di questo imperatore Oppure di questo re Che è cattivo Ed è un bastardo Cioè Magari era come Voleva fare il buono Ma non già è riuscito Il messaggio Dice Ah Sakuya Si chiama questo Cello Un nome giapponese Il messaggio Dice Un villaggio Nel sud Sta incoraggiando La poligamia Manda L'esercito Manda La chiesa La chiesa Dovrebbe essere felice Sì Lord Parker Uno Una delle mie Ragazze selvagge Ha bisogno Di Un po' Di sangue Per un party Ah Tipo un nobile Corrotto Questo qua Il tuo ospedale Provedere a questo Io dico di no Eh infatti La chiesa D'accordo Perché Si è corrotta Però per l'amore del cielo Ci sono comunque Dei valori cristiani Io penso Noi dovremmo Attaccare Il regno Dell'ovest Una bellissima guerra Io gli dico di no Fatti fottere Perché Siamo in giullare Cosa vuoi sapere Grazie Il cane Mi invita a seguirlo Ok All right All right Vediamo se mi porta Nella foresta Voglio portare Voglio di cercare Che prendi la palla Mi riportate la palla Io dico Basta Ora basta Smettila Rex ci porta In un caravan Nel mercato Qui Riparliamo E con l'indovino Che fa perdere tempo Quindi dico No Non qui Mi riporta Alla Stanza del trono No Non qui Vaffanculo A volte ci Il cane Per esempio Ecco qua Guardate Il rex Ci ha portato Nella foresta Io gli dico Sta buono Il cane Ci porta davanti A questo fungo Arancione Mangiamo il fungo E Zacchete ragazzi Chiarità Da ora in poi Saremo in grado Di Sapere precisamente Cosa causeranno Le nostre scelte Quindi ad esempio Guardate Potremmo Come Biosire Potremmo smembrare Junius Lo stung Il povero giullare Per favore Questo clown Ci ha rotto il cazzo Io dico Posso chiamarlo Oppure No Non così veloce Che proprio Gli diciamo Cosa fai No Lascia fare Stare giullare Però l'esercito Va giù Ed è quasi dimezzato Quindi io dico Chiamiamo giullare Stavo giocando A tennis Su un gigante E lui ha vinto Sta zitto E gli diciamo Paga D'esercito Oppure Io gli dico Va via Va via Così facendo Lo mettiamo In libera circolazione In città E il popolo Non lo sopporta Perché è pericoloso E quindi Si incazzano Questa qui La scelta migliore Il Metto a posto Le cuffie Ragazzi Che mi stanno Fastidio Ok Già meglio Il popolo A oriente Il villaggio Oriente Stanno per spaventura Dei goblin Dovrei prendermi Un cura Io di questo Io dico La chiesa E messa Fin troppo bene Quindi io dico Diamo ragione Al popolo Ok Un convento Di sua Ha cominciato A miagolare Come gatti Come gatti Si sta Vabbè In poche parole C'è questo Falso caso Esorcismo Il regno del sud Dice che Voi abbiate Non ho ancora capito Che voi Sposiate La ragione Principessa Declinare Significherà Una guerra Io gli dico Di sì Così siamo Tutti più contenti Bene Soldi Felicità Bene Questo Che ottengioso Generale Bromiton È stato visto A letto con la regina Chi dobbiamo Giustiziare Quindi Partiamo dal fatto Che se noi Diciamo la regina La regina Non ce ne frega Niente Cioè Una bella situazione Di merda Questa qui Perché Io dico Abbiamo tanti soldi 9 volte su 10 La chiesa Ci dice Tipo Basta che noi Gli diamo soldi Per costruire chiese Loro sono a posto Quindi io dico È un'ingiustizia Ma magari Il generale Bromiton È stato seduto Dalla regina Quindi io dico Giustiziamo la regina Un gruppo di persone Ha cominciato A cacciare streghe Possiamo usare La violenza Se necessario Io gli dico Di sì Che si è messi bene Con il popolo Porca troia Quanto va giù Vabbè Apparentemente Questo Vabbè C'è qualcosa È stato avvelenato Dovremmo bruciare I nostri stock Le nostre riserve Io gli dico Lì no Praticamente Si è causata Questa specie Di carestia La gente Sta Il popolo Sta cercando Per un Non mi ricordo Come si dice in italiano Tipo Per un Per un tipo A cui scaricare Cioè praticamente Il popolo Ha scaricato Da colpa Addosso Ai sacerdoti Generali Gli hanno uccisi Io dico Manda l'esercito Oppure Chiudete Chiudete i cancelli No Manda l'esercito Subito Quello messo meglio Le mie ricerche Le mie ricerche Non stanno funzionando Dovrei continuare No Bene Così Da che Si è contenta Mio lord Ti piacerebbe Cacciare qualche Maiale Selvatico Si Non penso Si è pericoloso Abbiamo solo Trovato Funghi Vaffanculo Dammi quello marrone Quello blu Mi droga Non è successo Niente Mio signore Il re dell'ovest Ci sta offrendo dei moni Per comprare una piccola parte Della nostra nazione Io gli dico di No Perché se no il popolo Lo prenda male Posso insegnarti un po' Di cose Sulla magia bianca Io gli dico di no Perché devo Devo fare il record E durare tanto Guardate la chiesa Questa è contenta I baroni dell'est Stanno Sono di nuovo in guerra La popolazione Sta Saltando Assaltando Le nostre frontiere Io gli dico Chiudete le frontiere Così l'esercito va su Che serve sempre Bene Abbiamo scoperto Un corpo Un corpo sconosciuto Nel dungeon Non è successo Trova qui Le sue mani mancano Dovremmo Riforzare Dovremmo Dovremmo Riforzare l'esercito Io posso dirgli Si che ha un bene Oppure No sono inutili Io gli dico di si Che è danda gratis Il messaggio dice Cazzo In biciallo nero Fate si chiama Porta brutti messaggi Un crack Ne è stato visto Nei porti I pescatori Sono terrificati Preghiamo Preghiamo Dio salvaci Un gruppo di villageri Di paesani Pretende che Che Loro sono stati assaltati Da esseri Da esseri celesti Forse è un trucco Per non pagare le tasse Io gli dico Si è un trucco Per non pagare le tasse Infatti Era la verità E vedete Il popolo è sceso Di un punticino solo Una nuova tecnica Di coltivaggio Appena Consideralmente Migliorato Il rapporto Mio signore Il raccolto Vedremo Cosa dobbiamo fare Con gli incassi Dividetevi di Oppure Sono miei E io dico Il popolo è giù No Sono miei ragazzi Ha bisogno di soldi Il popolo può durare Ragazzi Sapete Che faccio Siccome L'ecettazione dura tanto Salvo qui ragazzi Da continuo dopo Così facendo Non Perché se dura troppo Va a finire Che si sputtana tutto Quindi Si si vede tra pochissimo Che si vede tra pochissimo